Il lotte non ci vedo il disco sentissimo, c'è! Vabbè Non lo dico, non lo dico, non lo dico Non lo dico, non lo dico Eh! Esci! Dai, vieni a farlo Ogni volta si banca Opa! Sì, sì, sì! Ma forza! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! C'è un alleato a terra Eh, l'ok vi rampinato qua a destra Oh raga, mi ha pushato, ma non lo sto matto Uno ti ha scoperto Prova, ci vedete che è con te c'è? C'è un drone e poi se mi volvengano Sta lì Sta lì C'è, sì, sì Sanzino Ferimento, ferimento, uno Sanzino, l'ultimo, l'ultimo che è? Sanzino Vittoria alla difesa Temici Sanzino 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 Vieni dammi i pennex per favore, non mi ricordo dove sono Raga ma che cosa ho fatto? Ma guarda l'insultibile ma... Raga ma che cosa ho fatto? Raga ma che cosa ho fatto? Ho fatto un devasto Raga lei è dentro Lei ho la madre a Bucchi Raga lei è dentro Adesso lo raggiungo no? Oddio che chi l'ho fatto? Cosa? Raga dici scopo dentro la il vision Vai raga scopatelo Non lo andando su prima Beh Ma è la migliore della mia kill Meglio le date No raga ma lo presi Questo lo one tappo Siamo a 15 secondi Mancano dieci secondi Vittoria alla difesa Te l'ho detto che lo one tappo Quanto cazzo sei forte? Quanto cazzo sei british Te l'ho detto che lo one tappo L'ultimo nemico rimasto Defensori hanno eliminato tutti nemici Vittoria è vicino Vittoria è che viene Vittoria Let's go Aspettiamo Vittoria è all'inarte Vittoria è all'interno